5, 4, 3, 2, 1, vai amore! 150, per molta attenzione a fine muro, sinistra, 3, meno, 3, meno, 50, a rail destra, a rail destra, 3, allo spigolo chiude 2, chiude 2, vai 30, 30, molta attenzione al verde destra, 2, gira, 2, gira! In a rail, sinistra, 3, che a giallo chiude poco, a giallo chiude poco, per a cancello, sinistra, 2, chiude poco, cancello, sinistra, 2, corta! In destra, 3, tieni fidati, tieni fidati, all'olivo diventa 2, lunga, tieni, all'olivo 2, lunga, tieni, per stai destro, stai destro, e molta attenzione al muro, sinistra, 2, e a rosso gira, a rosso gira, 20! A muro destra, 3, che a rosso diventa 2, lunga, apre, 20, e molta attenzione al buco, sinistra, 3, tieni, 3, tieni, in destra, 3, corta, in destra, 3, corta, 30! Molta attenzione al cartello, sinistra, 3, fidati, 3, fidati, 20! Sinistra, 4, lunga, il cartello, Montevettolini, tieni, fidati, apre, 50, su dosso, apre, 50, su dosso, e stai destro al bivio, stai destro al bivio, in 30, sinistri, a rovescio, destra, 3, corta, destra, 3, corta, stacca! In sinistra, 5, vai, 100, apre, su dosso, stai centro, 100, su dosso, stai centro, sinistra, 5, fidati, vai, sinistra, 5, fidati, vai, 150, accenno destro, 50! Molta attenzione, stacca, non si vede, destra, 3, corta, in sinistra, 4, fidati, sconnessa! E a lei, destra, 4, tieni, destra, 4, tieni, 50, stai sinistro, agli olivi, destra, 4, corta, 4, corta, 20, al palo, molta attenzione, sinistra, 3, lunga, su dosso, per, su dosso, per accenno destro, al verde, sinistra, 4, tieni, in, destra, 3, chiude, 2 alla roccia, destra, 3, chiude, 2 alla roccia! E alla casa, sinistra, 3, fidati, tiene, 70! Molta attenzione a lei, destra, 3, gira, fidati, 3, gira, fidati, 20 destri! E al vuoto, sinistra, 3, chi ha lo spiazzo, diventa 2, sinistra, 3, allo spiazzo, 2, in, al cartello, destra, 3, gira, 3, gira, in, allo spiazzo, sinistra, 3, al cartello, apre, sinistra, 3, al cartello, apre, 40, 40! Per molta attenzione al verde, destra, 3, tieni, in, ai cartelli, sinistra, 3, corta, attenzione, 3, corta, attenzione, 50 con avvallamento, 50 con avvallamento alla strada, destra, 3, tieni, fidati, destra, 3, tieni, fidati! Attenzione al marrone, sinistra, 4, per, accenno destro, 56, sinistro, 56, sinistro, accenno destro, dopo dosso, 70, accenno destro, dopo dosso, 70, allo spiazzo, sinistra, 3, forza e sporca, forza e sporca, 20, e al rovescio, destra, 4, scende, 4, scende, sinistra, 3, sinistra, 3, al cartello, accenno destro, e accenno sinistro, sconnesso, al palo, destra, 2, gira, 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 in sinistra, 3, tieni, 30, sconnessi, e al verde, molta attenzione, destra, 3, destra, 3, per, sinistro, destra, 3, lunga, all'albero, storto, tieni, albero, storto, tieni, molta attenzione, all'albero, sinistra, 2, gira, sconnessa, 2, gira, sconnessa, 50, destri, sconnessi, molta attenzione, sinistra, 3, sinistra, 3, 30, 30, al vuoto, stacca, destra, 2, gira, e tieni, destra, 2, gira, e tieni, al marrone, sinistra, 3, sinistra, 3, che al re, diventa sinistra, 2, 2, tempi, al re, sinistra, 2, 2, tempi, 1 e 2, in destra, 3, corta, subito, sinistra, 3, lunga, tieni, per, attenzione, allo spiazzo, destra, 2, gira, 2, gira, 50, molta attenzione, 50, molta attenzione, allo, resto, stai, sinistro, stacca, destra, 2, corta, stacca, destra, 2, corta, subito, sinistra, 1, tieni, subito, sinistra, 1, tieni, accenno, accenno, destro, in sinistra, 3, sconnessa, 56, sinistro, 30, e stacca, occhio, dopo, d'osso, in destra, 2, alle, già, e pregira, stacca, occhio, dopo, d'osso, destra, 2, alle, già, e pregira, subito, sinistra, 3, media, in affinerei, destra, 3, corta, che diverta, accenno, destro, lungo, filati, accenno, destro, lungo, filati, 56, destro, 50, accenno, destro, lungo, filati, 56, destro, della casa, stacca, sinistra, 3, corta, bene, accenno, destro, che a rovescio, diventa a destra, 4, filati, a rovescio, destra, 4, filati, per sinistra, 5, sinistra, 5, 70, molta attenzione, va, Allora, finito